La Luce Interiore Seguite la Luce Ho sempre saputo che eri destinata a grandi cose Me ne vado via da qui Non devi temere, qui ce ne sono altri come te L'ho vista con i miei occhi, a poteri speciali Toglieresti la tua bagnarola dalla linea di partenza, cara È un'assoluta... Esatto Non avere paura Che la forza sia con te Lo spettacolo inizia Si avvicina una tempesta Posso combattere, sono abbastanza forte Nessuno è più forte di loro Possiamo batterli No! Ehi tu! Fermo! Non possiamo scegliere dove ci porta la chiamata Ma solo se rispondere o meno Non possiamo scegliere dove ci porta la chiamata No! Non possiamo scegliere dove ci porta la chiamata